tutti amici miei, sono Jacopo Jax e oggi giochiamo su Soulstorm Superhero. Allora ragazzi, oggi dobbiamo un po' combattere con questo signorino del ghiaccio, come un ghiacciale. Quindi giochiamo, allora così vediamo tante cose. Va bene, sì, ok. Aspettate, guardate. Ok, mamma mia quante cose, quante milioni di cose. Ok ragazzi, eccoci qua, sono un signore glaciale. Allora, questo vediamo che cos'è. Ok, vabbè, poi vediamo. Poi questo, che cambiano i ghiacci, con questo due pugni e con questo, ok, mi avvicino. Qua è molto bello, ci sono altri signori, macchine, camion e tante cose altre, quindi ok, quindi salve signore, posso farle una cosa? È troppo figo ragazzi, che no, mi sono meritato una stella, cavolo. Ciao polizia. Polizia, ma stai andando sullo skateboard? Ragazzi, la polizia sta andando sullo skateboard. Andiamo questo. Polizia, devo fare una cosa perché questa è la mia prima volta che gioco. È la mia prima volta. Ok. E dai, la polizia, mi vuoi fregarmi? No, venite qua perché vi uccido. Venite, va bene. Scalo un po' nei tetti, wow, che figata. Ragazzi, sono una figa secchissima. Saliamo. Oh, mi piace salire e mi piace scendere. Mi piace, ok. Mamma mia ragazzi, guardate, cioè, a voi chi vi assomiglia questo signore così che cammina a passeggiare, che dice, cantiamo una canzone per lui, il ghiaccino, il supereroe bello mio. Bella ragazzi, questa sì che mi piace. Vediamo qua, c'è la mappa, ok, dove ci sono tante cose. Poi vediamo un po'. Ok, quindi cominciamo un po' a scalare. Vediamo che abbiamo qui. Iniziamo a scalare e cominciamo da qui. Via, vai, riappenditi, sali su, sali, no, torre, no, ragazzi, se voglio provare una cosa, se salgo sulla torre, va, vediamo che succede, vediamo se, no, non c'è niente. Ma non posso prendermi qualcuno? Buongiorno signore, oggi per me è un po' così, Ok, vediamo qui. Salve signore. Raccogli i soldi persi nella discarica, vai e raccogli. Ok, inizio. Butta una parola. Ok. Non ti posso nemmeno cancellare, no? No, vai a scaricare il sito. E il sito qual è? Ok, perfetto. Ma io ci andrei pure di macchina, Tosto, direi. Macchinetta. Via. No! Ok ragazzi, perfetto. Forse se una moto non muoto. Ok ragazzi, guidiamolo. Scusami signore.
No, scusatemi, ma io non ci riesco. Sì, vai, a fuoco, a fuoco. No, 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 la polizia no, la polizia no. Al massimo questa no. No. Va bene ragazzi, io dico mi fermo qui, quindi se vi è piaciuto il video io mi metto qua. Se vi è piaciuto il video lasciate molti like. Secondo, iscrivetevi al mio canale se ancora non siete iscritti. E terzo, attivate la mia campanella. Quindi ci vediamo al prossimo video di Soul e Super quindi ci vediamo al prossimo video. Ciao ciao ciao. Ciao ciao, vi saluta il supereroe. Ciao!